Vino di Nello, è stai grazioso e bello. Andaste e ritornaste per quella mia storia, e l'uomo dalle vendemmi è l'asso che ti porta. La mamma non è il partoreno, il parrocchiano che nasce e che muove. La maternale vuole la gente, per te gli dino a tutti quanti. Tu figliulella che ha marlito mente, foste un'ignorante, perché se un pegginello che mi ha ragionevo tutto quanto. Si parla, si c'è niente, si è legato, alla salute di tutti quanti. Si parla, si c'è niente, si è legato, alla salute. La festa è Santa Antone e la verità, se sono sti voglio una faccia, e su una gente è tutta stiva lì, e la mamma non è la festa di anni fa, e la mamma non è la festa di anni fa. Su una caccavella, si scariella e poco di bu, una festa come questa non c'è resta di più. Su una caccavella, si scariella e poco di bu, non c'è la gomma qui, se non lo pari di più. Siamo 5 euro e 50, 6 euro e 6 euro. 6 euro e 50 euro. 7 euro e 7 euro e 750 euro. 8 euro e 2 euro, 6 euro e 2 euro, 7 euro e 3 euro. Entra qui.